Hi guys, bentornati sul canale. Per chi non mi conoscesse, io sono Giorgia, questo è il diario di Gio e qui trattiamo di beauty, lifestyle, moda, travel, quindi se sono argomenti che ti interessano, seguimi. Se anche tu quando devi fare la valigia non fai una valigia ma fai una crisi esistenziale con outfit inclusi, questo video è per te. Io tra poco torno in Sardegna per Pasqua, che per me è tipo sole, mare, calma, soft life, però ovviamente la mia mente ha deciso che è anche il momento perfetto per pensare troppo ogni singola decisione. Cioè, capite a che livello siamo? Non riesco a fare una valigia senza pensare troppo. E questo è anche il motivo per cui a me serve un'ora per organizzare e preparare la valigia, mentre a lui servono 10 minuti. Tipo, se fa freddo, se fa caldo, e se sono l'unica vestita troppo elegante, e se sono l'unica vestita troppo basic. Quindi oggi prepariamo la valigia insieme, versione soft girl ma mentalmente instabile. C'è una cosa che non si vede quando parla di viaggi aesthetic, che è tutta la parte mentale prima di partire. Io sono felicissima di tornare in Sardegna, ma allo stesso tempo ho quella sensazione tipo devo essere la versione migliore di me stessa. E quindi la valigia diventa tipo non solo cosa metto, ma chi voglio essere quando sono lì. E la cosa è che questa sensazione per me è cambiata tantissimo nel tempo, perché prima ogni volta che tornavo in Sardegna mi facevo mille paranoie. Pensavo come sembro, cosa penseranno, sono cambiata abbastanza. Un po' per la famiglia, un po' per gli amici, un po' proprio per quella sensazione di tornare in un posto che ti conosce già. E quindi cercavo sempre di arrivare giusta. Adesso invece dopo 10 anni, anzi quasi 11, non lo penso più. Non sento più quella pressione di dover dimostrare qualcosa e questa è una cosa che mi fa vivere tutto più leggero. Però l'overthinking sulla valigia, questo è rimasto. Allora, iniziamo. Ho deciso che questa volta voglio fare le cose bene, cioè una valigia semplice, pensata senza esagerare. E questa è la bugia che mi racconto ogni volta prima di iniziare. Perché nella mia testa è sempre tipo pochi outfit, tutti abbinati, palette neutra, tutto molto effortless. Invece poi succede questa cosa strana, che ogni vestito rappresenta una versione diversa di me e quindi non sto solo scegliendo cosa mettere in valigia, sto scegliendo chi potrei essere quei giorni. Tipo, questa è me quando sono tranquilla, soft, con la vita sotto controllo. Questa è me quando improvvisamente voglio essere più curata e più rimessa insieme. Capite il problema? Quindi parte sempre con l'idea di fare una valigia minimal, ma in realtà sto facendo una valigia con tutte le mie personalità. E poi c'è sempre quel pensiero di fondo tipo, ok, ma se mi serve? Che è la frase che rovina ogni tentativo di essere minimal. Ah, mi sono dimenticata che vado per 4 giorni. Vi prego, ditemi che non sono sola. Ok, entriamo nella parte più delicata, gli outfit, perché è qui che io perdo completamente il controllo. Cioè, io non sto scegliendo dei vestiti, sto cercando di prevedere il futuro. Allora, questo è il mio outfit soft girl ideale. È quello che immagino quando penso alla Sardegna. Luce bellissima, pelle glow, capelli a posto, io calma, rilassata, senza sudore, senza correre, senza stress. È tipo la versione di me che vive nella mia testa e mi piace portarlo perché mi fa sentire composta, femminile, un po' più lenta. Anche se so già che probabilmente lo metterò una volta, forse 2, se tutto va bene. Poi abbiamo questo che è il mio outfit ansia da meteo, perché io nella mia testa vedo sole, ma realisticamente potrebbe esserci vento,
fresco la sera, sbalzi e io non voglio essere quella che ha freddo mentre tutti stanno bene. Quindi questo è tipo il mio compromesso, carino, ma con un minimo di protezione emotiva, che non è una felpa, è una sicurezza. In Sardegna la maggior parte fa bel tempo in primavera, però fa sempre molto vento, quindi prevengo non mi becco l'influenza poi dopo quando torno. Questo invece è il mio outfit, ok, oggi sono una persona seria, tipo quei giorni in cui ti svegli e dici oggi mi organizzo, oggi sono centrata, oggi faccio la cosa per bene. E quindi voglio qualcosa che mi faccia sentire un po' più insieme, anche se magari dentro sono ancora mezza addormentata. È tipo un piccolo reset mentale, ma sotto forma di outfit. E poi reality check, perché io posso anche pianificare tutti questi outfit bellissimi, ma so già che ci saranno momenti in cui voglio solo stare comoda, magari dopo una giornata lunga o quando non ho voglia di pensare. E questo è quello che indosso quando voglio sentirmi bene senza sforzo, che secondo me è la vera soft life. Non quando sei perfetta, ma quando sei comoda e tranquilla. Il problema è che tutti questi outfit hanno senso e quindi non riesco a eliminarne nessuno. Ed è così che da valigia minimal arriviamo a questa situazione. La cosa è che non è davvero sui vestiti, cioè sì, sembra che io stia qui a pensare agli outfit, ma in realtà sto cercando di controllare come mi sentirò, perché nella mia testa è tipo se scelgo bene cosa mettere, allora starò bene, sarò a mio agio, vivrò tutto nel modo giusto. È come se stessi cercando di evitare qualsiasi possibilità di disagio, ma la verità è che non funziona così, perché puoi avere l'outfit perfetto e poi sei stanca o distratta o semplicemente non nel mood, oppure hai addosso qualcosa di super semplice e stai benissimo. E io questa cosa lo so, però ogni volta prima di partire la dimentico e ricado nello stesso loop. E se non ho la cosa giusta, e se mi sento fuori posto, e penso che in realtà non sia neanche paura di sbagliare outfit, ma più paura di non godermi il momento, di essere lì ma con la testa altrove, e quindi cerco di controllare tutto prima per sentirmi più tranquilla dopo. Ma ogni volta mi dimentico che i momenti più belli non sono quelli pianificati, tipo quando sei un po' più spettinata, un po' in ritardo, ma sei lì, sei presente e stai bene. Quindi sì, magari porterò un outfit in più, ma spero di portarmi un po' meno pressione. Ok, passiamo alla parte beauty, che in teoria dovrebbe essere la più semplice, in teoria, perché io parto sempre con l'idea, porto poche cose, solo l'essenziale, faccio una routine semplice. E poi succede questo, perché nella mia testa penso, ok, ma se una sera voglio truccarmi un po' di più, ok, ma se ho la pelle più secca, ma se ho la pelle più grassa, la mia pelle è mista ma anche emotiva, tipo che cambia completamente idea durante la giornata. Quindi cerco sempre di portare prodotti che so già che userò davvero, ma poi aggiungo anche cose nel caso, che è come dire porto una versione di sicurezza di me stessa. E la verità è che quando sono lì uso sempre le stesse 3 cose, tipo skincare base, qualcosa per essere presentabile e basta. Però mi piace comunque avere con me quelle piccole cose che mi fanno sentire a posto, tipo un profumo che associo a un momento, una crema che mi fa sentire curata, non tanto per
come sembro, ma per come mi sento. E poi ci sono gli extra, ma per me fanno tutta la differenza. Tipo accessori, clip per capelli, cose piccole, quelle cose che magari non servono davvero, ma completano il vibe. E quindi sì, anche qui parto minimal e finisco con una beauty bag che ha personalità multiple. Ok, quindi questa è la situazione, non è minimal, non è perfetta, ma è molto me. Meno male che porto la valigia d'imbarco. E penso che questa volta voglio partire in modo un po' diverso, non con l'idea di essere la versione migliore di me, ma con l'idea di essere semplicemente presente. Perché per tanto tempo, anche nei momenti belli, avevo sempre quella voce sottofondo che diceva: potresti fare meglio, potresti essere diversa, potresti essere più qualcosa, e ti rovina un po' il momento senza che te ne accorgi. Adesso invece sto cercando di fare una cosa molto semplice, vivere quello che sto vivendo così com'è. Anche se non ho l'outfit perfetto, anche se i capelli non sono come volevo, anche se la giornata non va esattamente come l'avevo immaginata, perché alla fine i momenti che ricordi davvero non sono quelli perfetti, ma quelli in cui eri lì senza pensarci troppo. E quindi sì, magari ho portato qualche vestito in più, ma spero di portarmi un po' meno pressione. E se anche tu pensi troppo alla valigia o ai viaggi o alla vita in generale, sappi che non sei sola. Fammi sapere nei commenti se tu sei team valigia minimal o team porto tutto perché non si sa mai. E niente, ci vediamo in Sardegna, o almeno nella mia versione mentale perfetta di Sardegna. Grazie per aver guardato il video, vi mando un grande bacio come al solito e ci vediamo la settimana prossima. Ciao!